di quella lì è bellissima da fare, quale? Questa che abbiamo fatto adesso! Si tira la frizione mentre vai e fai eh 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 eh! E' il bosco là! E' bella! E' bellissima! Ti ricordi che una volta che sei arrivato lì, ho fatto il volo sul prato qua? Sul piano? In piano! Dai, non illuderti! Esatto! La compriamo là! La compriamo là! Togli che devi mettere la benzina! Ma sei fuori!